Prima di tutti sono Octi di Pura Pura Deliana e in questo video siamo con Cap e con Zerbian salutate Bella raga E Cap è l'unico che non sa che cosa si andrà a registrare Sì infatti sono molto incuriosito Octi e sono anche spaventato conoscendoti Fai bene adesso Infatti in questo video parleremo della falsità di... no no In questo video andremo a votare le skin del mio armadietto Quindi Zerbian e Cap dovranno votare le skin che io andrò a far vedere a schermo E avranno 3 metri di giudizio Sì no e Sni Sni sarebbe una via di mezzo Cioè Sni è il metro di giudizio più accurato al mondo Scusate su che base Sni vuol dire è carina ma non abbastanza bella da usarla in una partita Ah ok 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 È semplice E siccome io ho tantissime skin dovremmo essere veloci quindi non ci sarà tempo di tergiversare Sono su quelle in cui un po' non si capisce bene Per esempio Verge Verge e Sni un botto Cioè è figa però da usare in partita fa schifo Ok no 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 a me no fa proprio schifo Ok la tipa che la vuole un deck No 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 A me piace invece Magari vabbè Sni Sì sì Sni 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 Sì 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 Ma perché sì questo è bellissimo Ma perché ha un cappello in testa Chi ha un cappello in testa? Automaticamente è un colpo Soprattutto se è da 50 centesimi Esatto No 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 che roba è Assolutamente no No Renda bruttissima e inguardabile Sni Sni questa Sni è bella ma non la userei Sni esatto Sì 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 No Sni Sni No Ma ti confondi con la terra Sì ma è bruttissima fra inguardabile e questa Questa era bella quando era proprio verde verde adesso proprio no No Vabbè è vero c'è la gioia Nessun Sì Sì Questa sì Questa sì Questa no No Ma io sì Non c'è niente come fa a dirsi Ma perché buono è proprio sempli cioè proprio sì Appunto fa schifo per quello Esatto a me è bruttissima questa Allora solo perché lo scudo dico sì No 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 Ma lo scudo non è della skin Sì Si vede che è lo scudo quindi dico sì Vabbè Questa no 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 Era la skin preferita di Efesto questa Sì Però a me va schifo quindi no Pizza hamburger telly Aspetta zitti zitta ragà Codice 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 Sì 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 No No ma che è sta roba È bellissima Ma a me non piace Io non so perché l'ho vinta Se non l'avessi vinta non la userai I Merin Sì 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 E a me piace lei ma non è i Merin Dissing Tosta pesante No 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 E poi uno si chiede ma perché tu hai queste skin se dici no Me le hanno regalate ragazzi Esatto Ah Sì Questa sì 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 ma bella questa è un botto Vero Sì sì questa spacca Questa è orribile Questa no fa schifo brutta bruttissima Bellissima sì No No Non userei mai peggio di comando No Ma come è bellissima Ma fa schifo dove è bella dove Questa è perfetta è bianca oro rossa Otti è bruttissima Questa snì Questa snì Questa snì anch'io sì snì anch'io È che è troppo overrated sta skin la usano Bravo esatto Questa qui sì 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 bella ma come si chiama Questa ci sei invece snì Snì Ok questa sì Questa è figa anche questa un botto No No per niente No Ma come no ma che gusti avete Michael Jackson dei poveri Dai ma che roba è David Bowie dei poveri Guarda che figo Ma cos'è Ragà Fa schifo Di che cantano faceva morire Questa snì No Questa è Zerbian È un figo allora è un figo No ma che roba è Bruttissima Perché è uscita dal cilitero Snì snì Questa sì Questa sì No No questa sì Dai raga Questa sì Ma come no Ma come no Ma come no infatti Ragà dai Questa C'è Questa Questa qui Oh ti dico Che mi piace perché è semplice Questa sì Snì Snì Questa è bella Questa è bella Sì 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 Eh beh Come fai a dir di no Quindi sì Questa no Cos'è una matita No Questa è la più più brutta del mondo Snì La più brutta No Cioè anche direi snì però è no Questa è la skin più brutta del mondo No questa è la più bella Questa è la più bella del gioco Questa qui non è brutta Questa è la più bella del gioco Non capite niente No questa è veramente brutta Questa qui è proprio inguardabile Sì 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 non si guarda Brutta non poco Questa no È una figata ancora questa No No Questa no Questa no Sì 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 No assolutamente no Ragazzi ma che gusti avete voi Io voglio sapere Questa sì era bella Questa no Questa è orribile Ma fa schifo Cioè Zerbio ma te dove vivi Sembra una gangster femmina È fighissima Ma tutti i cuori Spaiati al giallo Al rosa Al raspa Ma non ha senso Non ha senso Ragazzi potete sapere sotto nei commenti com'è Perché secondo me qua Fa schifo Questa no Questa fa schifo Questa no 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 ecco va bene questa Questa qui spacca Questa qui spacca Perché 69 Andiamo avanti Questa Sì Sì No No Sì No Sì No No Sì No No raga no fa schifo Ma che va bene Sì sì questa Questa spacca Questa spacca La schifo di lazzola Questa sì Bellissima mezzmer Bella un botto Spacca Questa no Mastino no Il miglior starter pack secondo me Fra ma è bruttissima Tu sei bruttissima Ma dove Octi Lo so No non è vero Questa è figa Questa è figa No non piace Questa no Questa qui no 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 Questa sì Sì No Questa sì No Questa sì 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 Ovvio Questa qui è quella di capo che usava Ovvio bellissima No Questa no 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 Assolutamente No No Ignorantissima Ma è la più ignorante del gioco Credo che fare il shoot con questa sia semplicissimo Cioè Questa si confonde Sì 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 Questa no Questa no Questa no Snì Snì No Io penso che questa non l'ho mai giocata in vita mia Questa sì Questa è bella Questa è bella Mi piace sì È cavaliere donna No Sì No Neanche a me questa no Non so perché l'ho shoppata No Questa no Anche questa sembra ragazza di Voldemort Sì Questa qui è flex Sì flex ha un tot Anche nero Sì è bello Il bombarallo lucente sì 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 È tipo un cliché Sì ci sta Sì ci sta No fa schifo Ma come È orribile Si confonde con la neve Senti milanese stai zitto E torna a prendere il coronavirus per favore Dai Questa sì Questa sì Non so di Overwatch questa skin È vero Sì è vero Anche se non c'è mai Ma te non l'hai mai giocato a Overwatch Stai zitto E però so come sono i personaggi Orribile Sembra me No A me Secondo me spacca questo Sì Abbiamo capito che Zerbia ha proprio dei gusti da Milano Sì Non è mica tanto Dei gusti schifosi È diverso Questa no Questa no Che roba è Raga ma tutto sto set Oh questa però sì Questa No Ma quella di prima dicevo È brutta Questa Questa sì No a me non piace No Questa sì È tutta rifattissima Season 4 raga no Sì è vero Oh è vero Vabbè è un gioco Però sì Questo è fighissimo Ovvio Questa come fai a dir di no Secondo me Con quella testa fai troppo Semplicemente 16 di no ti banno Lui già aveva il coronavirus Ancora nella season 10 L'ha anticipato È vero Ha anticipato l'epidemia No No ma che roba È orribile No No Troppo semplice Ma dove Non dico cosa sembra Questa sì Questa è bella un botto Per me in capo piacciono tutte le cose con le fiamme I teschi Sì Ma spaccano Questa no No Questa non piace manco me Ma che roba è Questa Questa è la skin mai usata da chiunque in quel passo Secondo me non l'ho utilizzata Vega Nessuno No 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 Ma Cos'è sta cosa Non l'ho mai vista No questa io la voglio usare Fra questa sì Io dico sì Questa è bella È orribilante Andiamo avanti Andiamo avanti che è meglio No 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 Sì No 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 Oxy salta tutta la fila per favore No Grazie No Ma che roba è come fai a dir sì Ma questa sì Questa sì Ma dove Ma dove Fra È orribile È la skin più brutta che si è mai uscita da Fortnite No ragazzi voi vedete i gusti veramente che farò dai Questa sembra uscita da piovono polpette Fra Non lo sa Questo è bellissimo Questa sì Questa sì Questa sì Questa sì Questa sì Questa sì Chi è che mi chiama Sì Biaconero Sì Sì No Sì No Sì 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 No Ma Sì Questa sì Anzi snì direi Snì Io sì No questa qui no Questa qui no Ma dove no Ma dove no No Questa sì No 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 Sì Sì Sicuramente sì Guarda Ma dove mi piace che fa schifo Ma dove è che sia le pime mi piace E invece da quella che abbiamo visto Questa no No La skin di Twitch Questa è bella però Questa già ci sta più di tecnica normale No a me non piace Ci sta più di tecnica normale però Sì assolutamente Siamo a metà skin A Ok ti piacciono tutte le skin dark invece A me invece piacciono le skin fighe Questa è orribile Questa qui è brutta Questa è una delle migliori Se non fosse che è troppo grande è figa Se non fosse che è troppo grande questa qui è bella 8 ball brutta No ci sta Brutta Questa qui ci sta è stilosa Brutta No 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 Sì questa sì questa sì Quella lì un botto ma spacca di brutto È la skin più bella del gioco Anche secondo me No Questa qui no Questa a destra Questa qui è octi questo Un pagliaccio No K questa Questa Questo sono io Questo sono io un botto Questa spacca Sì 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 Ci sta una vita No no Che pusata Però c'era anche io quella No No Sì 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 è la skin più bella del gioco Anche tra 20 minuti Mcdonald quindi sì Vai Non era tra 5 minuti fa Vabbè No In realtà sì però vabbè Questa sì No Questo no Ma dove sì No octi Rimettila No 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 tu Joseph ha d'rundo 1 rindo nord 6 questo off dogUE SCI postare sudora stanno torna giorno non andano luce si no troppo che roba e doubles afroto ganzi là quella così va schifo Vabbè, no. Questa no. Questa no. No. Cos'è? No. Sì, assolutamente. Sì, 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 sì. Sì, ovvio, ovvio, sì, indiscusso proprio. A me piace. Faris, sì. Faris, un lato. Ho capito chi è. Questa no? No. Sì, tantissimo. A me piace tantissimo, è stra imponente. Questa no? No. Questa no? Questa no? Questa sì, questa sì. Sì, io sto guardando e cercando di capire le skill, ma vai troppo loggio, non capisco la mazza. Questa qui sì. Questa qui ci sta. Questa no, questa è brutta. No, questa non è che a me. Ma che schifo, eh. Io mi ricordo che quando ho fatto questo skill ho detto, questa è bellissima, la userò sempre. Ma è Wall-E. È uguale a Wall-E, identico. No. No, che a me, no. No. Questa, la prossima sì. La prossima 100% sì. No. No. Ma qua. Eh. Fra, una delle skill più vecchie e brutte che esista. Questa, questa no. Ok, la banda, ok. No. Questa sì. Questa sì. No. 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 Raga, ma è fighissima. No, no, no. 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 Sì? No. No. Come no? No. Sì? Quello. Quello di prima sì. Quello di prima sì. Questa sì? Questa sì? Sì? Questa sì? Ragazza facca. Se non butta fuori. Sì? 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 No. Sì? Sì? No Sì Come no No Questa no Questa no Questa sì No ma cosa Ma è orribile Questa è bellissima Questa spacca Questa è veramente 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 Bella Veramente Veramente Ok Questa Questa qui sì Questa qui No Infatti questa qui no Questa è festo Però no a me non piace Questa sì Dai sì No Queste poi che sono rosse queste Ma che sono della Marvel Ma tu ti scioppi tutto Anche io ce le ho queste No Guarda quelle skin Me le hanno regalate Questa Sì Tantissimo Sì Tantissimo Questa sì Anche questa No per niente Sì Sì Spacca Questo spacca Cos'è questo È un eroe in calzamaglia Cos'è No Però a me piace più questa Ma cosa Ma cosa Anche questo spacca Questo spacca Batman cinese Questo è ninja Sì Questa è bella Questa sì No L'amico di ninja Marshmallow no Marshmallow no No anche a me piace Marshmallow no Questo sì No la serie ghiazzata mi fa schifo Questo sì Anche me No no mi fa schifo Questo sì A voglia No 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 Cos'è Oddio Oddio No no Quello di prima Quello di prima Spacca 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 Bellissimo Ma oh ti voglio il tuo account Ti giuro Anche io fra Però io per rubarti tutti i soldi che hai dentro Non per l'essere Vai No dai Nuovo video No questo sì Questa sì Spacca anche questo È brutto Questa sì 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 Bruttissima Orrenda Fighissima sta schifo No Questa no Bella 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 l'astronauta No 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 Neanche secondo me no Questa no No proprio no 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 La più brutta che c'è è questa No Questa è orribile Questa qui è la più brutta Questa è orribile Questa è bella Questa è bella Spacca Sì Questa è la più brutta Ragazzi Questa lì questo passo Bruttissima No sì Brutta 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 No anche questa qui è orrenda Sì Questa ci sta una vita Questa sì Oh effettivamente questa qui non è male Sì No non mi piace Questa no Questa è troppo grande È troppo grande No Questa qui sì No questa sì Questa sì Questa sì Bellissimo Dai Questa no Questa no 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 Questa sì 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 Questo l'hanno comprato Anzi È vero è vero Che hanno quelle bianche Fighe sono Ovvio Questa Questa sì Questa sì Questa sì Sì Questa sì Ragnarok Ah no non è Ragnarok Sì è Ragnarok Questa qui era tipo Salva il mondo Salva il mondo Quindi no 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 Cosa Fra Omega no La usano tutti Assolutamente no Ma quando Non la vedo nella season Quattro Questa no Questa no Sì Questa no Cosa No orribile No orribile Che è Zerbia Questa qui Questa qui Ha sempre salva il mondo La più brutta del mondo Questa Bruttissima Questa spacca Bella Mi piaceva un botto Staschina Mi piaceva un botto Era una delle mie preferite Jolly bella Jolly ci sta Bellissima Regala Oddio Che bella Fiamme che ha piaciuto tutte Che bella Vedi È proprio È la skin No fra È la skin del mio canale Regala Cioè Ti prego Ti compro l'account È un pack È un pack No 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 Questa qui sì Questa qui sì Questa sì Ma chi è questo Questa sì Questa sì Questa spacca Padre perdonalo Non capisce Questa sì Questa qui ci sta Ma come Questa qui sì Vecchio Questo è un culo stranissimo Mi è arrivato il beck adesso Regala Veloce allora Sì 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 No Sì No Mamma vai tu Mamma vai tu No No Si Sì No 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 Milkill No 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 Si Si Amore Si Si No Si No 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 Si No Si No Snip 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 Questa no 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 Si No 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 Si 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 E gli ultimi due ragazzi spaccano Madò che belli Zerby quanti mi piacciono Madò che belli Zerby quanti mi piace 10.000 mi piace Ok Allora facciamo questo gioco Siccome ci sono Zerby e Cup Voglio che i like e i commenti siano completamente identici Ok Ok 5.000 like e 5.000 commenti Ce la facciamo Va bene Ce la facciamo Ok Se lo fate Okti ve lo premetti Mi regala il suo account di Fortnite Anche 5.000 dislike Io non mi ricordo Questa cosa Di averla detta No Invece me lo ricordo Che l'hai detto prima Quindi andate Ragazzi Ve lo ricordate tutti Va bene Bella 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 Bella